Vamos abrir a Bíblia em Hebreus, capítulo de número 4. Apriamo le nostre Bibbie in Ebrei, capitolo 4, Versículo de número 14 ao versículo de número 16. del versetto 14 al 16. Amen. Quantos encontraram? Diga amém. Avete trovato? Amen. Avendo dunque un grande sommo sacerdote che ha passato attraverso i cieli, Gesù, il Figlio di Dio, stiamo fermi nella fede che professiamo. Infatti non abbiamo un sommo sacerdote che non possa simpatizzare con noi nelle nostre debolezze, poiché Egli è stato tentato come noi in ogni cosa, senza commettere peccato. Accostiamoci dunque con piena fiducia al trono della grazia per ottenere misericordia, trovare grazia ed essere soccorsi al momento opportuno. Nós temos lido um texto bíblico, Abbiamo questo testo biblico che è molto bello, é muito familiar. è familiare a tutti noi. Muitos dos irmãos conhecem até mesmo de cor esse texto. Tanti fratelli conoscete voi anche di memoria questo E o versetto. livro de Hebreus, Il ou livro- esta carta aos E Hebreus, questa lettera agli ebrei, não sabemos exatamente quem a escreveu. non sappiamo esattamente chi è la persona che ha scritto. Uns dizem ser Paulo e é o mais evidente que tenha escrito. Porém, Qualcuno dice che è Paolo, perché c'è tante evidenze, però non sappiamo se è lui che ha scritto. No? mas este livro, o importante para nós é que é um livro canônico e inspirado pelo Espírito Santo, La cosa importante è che questo libro è ispirato dallo Spirito Santo, que não trouxe só uma mensagem para quem ele foi direcionado, che non ha portato soltanto un messaggio a quei popoli di quel tempo, però mas esta palavra também é para nós. questo messaggio anche a noi stasera. É para todos nós que estamos aguardando a vinda de Cristo e nos preparando. E questo messaggio è per tutti noi che stiamo aspettando la venuta di Gesù, che stiamo preparando per questo evento. E encontramos aqui nesta carta falando sobre a superioridade de Cristo. In questa lettera troviamo la superiorità di Gesù, di Cristo Gesù. Cristo é superior à lei. Gesù è superiore alla legge. Jesus, ele é superior Gesù aos è superiore ai profetas, profeti, aos anjos agli angeli, e também aos sacerdotes anche i sacerdoti e à velha aliança. e la vecchia alleanza, il vecchio patto. E nós encontramos nesse texto aqui E troviamo in questo testo algo muito importante una cosa molto para a importante nossa vida per la nostra espiritual. vita spirituale. É muito importante, eu acredito que muitos que estão aqui E questo è molto importante. Io credo che per tanti voi che siete qua in questa sera, receberam um convite para estar no culto nesta noite. voi, qualcuno ha ricevuto l'invito di stare in questo culto in questa sera. Mas muito mais do que este convite de estar na casa de Deus. Però qualcosa molto di più di questo invito di stare nella casa di Dio. O Senhor faz para nós, através desta palavra, um convite maior do que este. Il Signore ci fa un invito anche più grande di questo in questa sera attraverso di questa parola. Está no versículo de número 16. E nel versetto 16 dice: Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça. accostiamoci dunque con piena fiducia al trono della grazia. É um ambiente muito bom. Questo è un ambiente É bello, um buono, ambiente muito è agradável. molto buono, agradevole. Muito bom estar aqui. È molto bello stare insieme. Mas o Senhor quer. Però il Signore vuole. E a palavra disse aqui no sentido plural. E la parola dice nel senso plurale. Ele quer que todos nós cheguemos Lui ao trono da graça vuole de che Deus tutti noi andiamo davanti al trono del Signore, accostiamo al trono della grazia di para Dio receber graça e misericórdia em tempo opportuno. per ricevere grazia e misericordia in un tempo opportuno. Aleluia. Gloria a Dio. Glória a Deus. E a Bíblia nos enfatiza também Ela- em Tiago, capítulo 4, versículo de número 8. E la Bibbia enfatizza anche in Giacomo capitolo 4 versetto 8. Chegai-vos a Deus. Avvicinarci da Dio, accostate. Nós estamos vivendo em dias Stiamo vivendo in
in questi giorni que a nossa geração, che la nostra generazione, não somente eu acredito que no Brasil, non mas por soltanto in todo o Brasile, mundo, che credo io, però credo os che homens estão se distanciando de Deus, anche in tutto il mondo gli uomini stanno allontanando estão del se Signore, afastando de Deus. stanno allontanando del Signore. E Deus está dizendo, chega, E il Signore sta dicendo avvicinate, aproxima, accostatevi, aproxima de mim. avvicinate di me. Nós encontramos na Bíblia um texto muito conhecido. Troviamo nella parola di Dio un testo molto Em conosciuto Lucas, in capítulo de número Luca 15, capitolo 15, onde fala das 3 parábolas das coisas perdidas. dove c'è le parabole delle cose perdute. Na primeira parábola, um homem perdeu 10% de 100 ovelhas. Una prima 1%. parabola, un uomo ha perduto 1% delle sue pecore, una Uma delle 100. ovelha Una se pecora, desgarrou e foi para longe. una pecora è andato via, è andato lontano. E ele deixou aquelas 99 no aprisco e foi em busca daquela outra, porque ele não queria que ela permanecesse longe. E lui ha lasciato il 99 e è andato per prendere quell'altra perché lui non voleva che quella pecora E ele stesse deixou lontana. aquelas 99 no aprisco num lugar de segurança. E lui ha lasciato quelle 99 in un posto di sicurezza. E foi em busca E daquela si è andato per que trovare estava quella che distante, stava lontana. porque ele queria que Perché ela lui estivesse voleva próxima che dele. quella pecora stesse vicino a lui. Na segunda parábola, E la seconda parabola, uma mulher que tinha 10 dracmas una moglie che aveva 10 dracche. perdeu 10% Lei ha perso 10% dentro da sua própria casa. dentro della sua propria casa. E a Bíblia diz La Bibbia que dice ela acendeu a luz che le ha acceso la luce e depois varreu a e dopo ha casa spazzato la casa, até encontrar Ele aquela fatto quello fino moeda, a aquele valor que estava perdido. ha spazzato la casa fino a trovare quel valore Era che stava pouco, mas perduto. era importante para ela, era dela. Era poco quel valore, però era suo, apparteneva a lei. E na última parábola, E la ultima pai parabola, que tinha 2 filhos. un padre che aveva 2 figli, O filho mais novo foi il embora, figlio più giovane si è andato via, deixou o pai, ha lasciato suo papà, abandonou a sua ha casa. abbandonato la casa, Mas o amor do pai era tão grande però l'amore del padre era così que grande estava na che lui expectativa sempre aveva quella que a aspettativa qualquer momento o filho retornaria para casa. che a qualsiasi momento il figlio ritornaria a casa. Pai jamais despreza o filho. Un padre non può mai disprezzare un figlio. A mãe pode até em algum caso esquecer do seu filho, mas a Bíblia diz, Anche una madre, la Bibbia dice che può si dimenticare di un figlio, però la Bibbia dice mas eu jamais esquecerei de ti. Il Signore Nas dice, palmas io- das minhas mãos tenho io non gravado mi o seu nome. dimenticherò di te perché nelle palme della mia mano sta gravato il tuo nome, non so come dici. E quando aquele filho colocou o propósito que estava longe de retornar para o pai, Quando aquele figlio ha messo in suo cuore il proposito di ritornare a casa del de padre, ter sofrido muito no mundo, dopo aver sofferto tanto de nel perdição, mondo di perdizione, di peccato, desejava alimentar-se com os porcos. lui aveva desiderio anche di cibarsi del cibo del maiale. Mas ele desejou voltar novamente para a casa do pai. Per lui ha Na avuto casa quello do pai é desiderio di lugar ritornare agradável. a casa del suo padre dove lui apparteneva. A casa do papai é lugar de segurança. La casa del papà è un posto di sicurezza. A casa do papai é lugar de amparo. La casa del papà è un luogo dove si trova l'affetto e l'amore. E quando aquele filho estava aproximando, a Bíblia diz que o pai estava de braços abertos para E recebê-lo. la Bibbia dice che quando quel ragazzo ritornava a casa, il papà stava con i suoi braccia aperti per O ricevere. pai não estava pensando o que ele havia feito, mas o amor do pai é tão grande, de tal maneira, Il padre non pensava in quello che il figlio aveva fatto, però l'amore del padre era così grande per quel figlio que abraçou, che lo abbracciava. recebeu em casa, E l'ho ricevuto a casa colocou um anel no seu e ha dedo messo un anello nel suo dedo e fez uma grande e festa. fatto una grande festa. Meus queridos irmãos, eu quero abrir aqui um Amado. parêntese e dizer, não admita perca na sua vida. Cari fratelli e sorelle, non Lute aquilo accettare nessuna por aquilo perdita. que perdeu. Non accettare nessuna perdita nella tua vita. Lute Lute para per, resgatar tudo aquilo que perdeu.
lutte per quello che tu hai perso nella tua vita, nella tua famiglia. Assim como aquele que perdeu as 100 ovelhas e buscou aquela que estava Come perdida. quello che ha perduto una pecora delle 100 pecore, lui è andato lì per prendere quella una. Assim como aquela mulher que perdeu uma dracma dentro de casa. Come quella donna che ha perso la dracma nella casa sua. E o filho pródigo que perdeu Il figlio prodigo, ele novamente resgatou Quello- o que havia perdido. quel papà ha riscattato il figlio che aveva perduto. Aleluia. Alleluia. Glória a Deus. O nosso Deus é um Deus acessível. Il nostro Dio è un Dio che è disponibile, accessibile. che Quando a possiamo Bíblia accostarci. diz que devemos chegar a Ele, cheguemos, pois, Quando la Bibbia dice che dobbiamo avvicinare o accostarsi al Signore, este convite é extensivo a todos. questo invito è a tutti. Não importa a raça, Non importa come não dice- importa non a importa la cor, razza, la razza, il colore, não importa o poder econômico, non incontro il tuo potere economico, o grau de conhecimento, não importa. la tua educazione, la tua cultura. Este convite é para todos. Questo Cheguemos, invito è pois, a per Ele. tutti, per Cheguemos, avvicinarsi al pois, a Signore. Ele. Accostiamo al Signore. Ele é um Deus acessível. Lui è un Dio accessibile. Não, talvez em algumas repartições Magari in qualche dipartimento pubblici teremos dificuldade de falar com alguém que a gente deseja abbiamo falar. difficoltà di trovare qualcuno che noi abbiamo il desiderio di parlare. De ir ao encontro para solicitar uma ajuda ou alguma A necessidade. volte abbiamo qualche bisogno o necessità, dobbiamo trovare qualcuno che ci aiuta. È difficile entrare e trovare la persona responsabile. Mas nós louvamos a Deus nesta Però noite. lodiamo al Signore in questa Porque sera temos um Deus acessível. perché abbiamo un Dio accessibile. O mais simples irmão aqui nesta noite pode ter um encontro, pode encontrar com o Senhor aqui de uma maneira Il extraordinária. fratello più semplice qua in questa sera puoi trovare il Signore in una maniera così O straordinaria. nosso Deus é È acessível. il nostro Dio è accessibile. E sabe por que ele é acessível, irmãos? Sai perché Lui è accessibile? Porque a Bíblia diz em Hebreus capítulo de número 10 Perché la Bibbia dice in Ebrei capitolo 10, e o versículo 19. nel versetto 19, Leia até o 22. 19 al 22, la parola di Dio dice così. Ecco, io vi ho dato il potere di camminare, scusa, no, Ebrei tu dici. Un attimo. Ebrei quanto? Hebreus capítulo 10, versículo 19. Ebrei 10 e 19. Avendo dunque, fratello, libertà di entrare nel luogo santissimo per mezzo del sangue di Gesù, per quella via nuova, i viventi che egli ha inaugurato per noi attraverso la cortina, vale a dire della sua carne, avendo noi un grande sacerdote sopra la casa di Dio, avviciniamoci con cuore sincero e con piena certezza di fede, avendo il cuore aspersi di quella aspersione che li purifica da una cattiva coscienza e il corpo lavato con acqua pura. Amen. Esse texto nos diz que Jesus, ele abriu um novo caminho, Questo versetto dice che Gesù ha aperto un nuovo um cammino, vivo caminho que ele nos consagrou pelo véu, un nuovo e vivo cammino che Lui ha consacrato attraverso del velo, pela sua carne, attraverso della sua carne, pois ele é o grande sumo sacerdote de Deus. perché Lui è il grande sommo sacerdote di Dio. Cheguemos-nos na presença dele com um verdadeiro coração, Avviciniamo da Lui con un cuore sincero inteireza certeza de fé. e con certeza e con fede. No capítulo 11 de Hebreus, versículo de número 5, leia, irmão. Nel capitolo 11, versetto 5 dice: Per fede Enoch fu rapito perché non vedesse la morte e non fu più trovato perché Dio lo aveva portato via. Infatti, prima che fosse portato via, ebbe la testimonianza di essere stato gradito a Dio. Sem fé é impossível agradar-lhe. Senza fede è impossibile piacere a Dio. Nós tínhamos um vizinho ao lado da nossa casa, Un tempo fa avevamo un vicino a casa nostra, por nome Edson, il suo nome si chiamava Edson e este homem era ateu, e lui era un ateo, non credeva in Dio. não acreditava em Deus. E eu estava procurando
Io sempre cercava di trovare una maniera, uma oportunidade de un'opportunità falar di de parlare Cristo di para ele. Gesù a lui. Mas não havia nenhuma abertura, Però oportunidade. lui non ci dava nessuna opportunità, nessuna apertura per parlare. Mas houve um determinado dia Perché c'era un giorno specifico que nós estávamos conversando e aí abriu uma oportunidade mentre parlavamo insieme, una opportunità si è aperta para falar com ele do Evangelho. per parlare con lui dell'Evangelo del E ele Signore. disse: como eu posso crer nesse Deus que você fala se eu não o vejo? E lui diceva, come posso credere in questo Dio che tu parli se io non posso vederlo? E naquele momento eu me dirigi para ele e disse: olha, tem muitas coisas que a gente não vê e porém elas E existem. io ho detto a lui, tante cose che noi non possiamo vedere, però sappiamo che esistono. O calor existe e nós não vemos. È caldo, sentiamo, però non vediamo. O frio existe e nós não Il vemos. freddo è la stessa cosa, lo sentiamo, però non lo vediamo. E aí eu contei para ele de uma criança. E dopo le ho raccontato una storia di un bambino. É muito comum È molto, no Brasil è molto comune in Brasile empinar pipa ou papagaio. bambini con aquiloni, far volare l'aquilone. E aquela criança começou a desenrolar muita linha e soltar a pipa. E quel bambino faceva volare l'aquilone con tante linee, con tante filo, no? De forma que ele estava ainda vendo a pipa pelos olhos bem aguçados de uma criança. E lui come bambino poteva vedere l'aquilone lontano. E o avô aproximou dele e disse: Per il nonno si è avvicinato il bambino e gli ho detto, meu neto, o que você está olhando para cima? mio nipote, che stai vedendo sopra? In Ele cielo? disse: estou soltando a minha pipa, o meu Sto papagaio. facendo volare il mio aquilone. E o avô olhava para cima e não via nenhuma pipa. Per il nonno guardava e non vedeva niente. Não via nenhum Non papagaio. vedeva nessun aquilone. E disse: meu neto, mas cadê a pipa? Cadê o papagaio? E Não estou diceva, mio vendo. nipote, non vedo, come posso vedere Ele disse: questo? vovô, Ele detto, o senhor não está vendo, mas eu estou empinando a pipa. Nonno, tu non lo vedi, però io sto facendo volare questo aquilone. Aproxima aqui, vovô. Vieni vicino a me, nonno. Pegue nesta linha e começa a puxar que o senhor vai sentir a pipa. Afferi questo filo e tu puoi sentire questo aquilone. Meus queridos irmãos, não podemos ver Deus. Fratelli e sorelle, non Mas possiamo vedere il através da Signore. fé nós Per podemos attraverso della senti-lo aqui nostra nesta fede noite. Ele possiamo está sentire. conosco aqui nesta noite. Lui sta con noi in questa sera, attraverso la nostra Alleluia. fede possiamo vedere il Signore. Aleluia, aleluia, aleluia. Glória a Deus. Gloria al Signore. Glória a Deus. Lembro, tem muitas experiências do Brasil que eu poderia trazer nesta noite. Porém, eu vou contar uma. C'è tante esperienze essas del che nostro ho già tempo disse. in Brasile che poteva raccontare il fratello, però oggi, tra tanti che già ho menzionato, voleva raccontare soltanto una. Havia na cidade de Patrocínio o pastor Osmar, In questa città che si chiama Patrocínio, un fratello che si chiamava Osmar, un pastore. mais de 90 anos de idade, a gente conhece ele ainda, jubilou, porém o filho já assumiu a presidência da E igreja que lui dirige. era un pastore, e fino a poco tempo fa, lui all'età di 90 anni. E quando ele estava em pleno vigor construindo uma grande igreja E lui quando ancora era giovane stava costruendo una chiesa na cidade de in Patrocínio, questa città che lui ha menzionato. o campo que ele é presidente tem mais de 500 igrejas. E lui era un pastore presidente di più di 500 chiese. E havia muitos irmãos que serviam ali. Porém, na cidade onde ele estava, ele começou a construção de um templo. Sim, começou. Sta dicendo che questo fratello non ho capito bene, è portoghese. Ha iniziato a costruire questa chiesa in questa piccola città. E começou a construir e muitos irmãos, por falta de emprego na cidade, começaram a mudar da cidade. E molti fratelli iniziato a spostarsi, a trasferirsi in altre città perché non c'era lavoro. E lui in quel tempo stava costruendo la chiesa, un edificio, la E chiesa. os recursos foram E non diminuindo. c'era soldi per continuare a costruire. Os ímpios passavam na porta da igreja e diziam: esse pastor começou uma igreja e não vai terminar. La gente della città che non era un credente guardava e diceva questo pastore ha iniziato a costruire e non potrà mai finire quest'opera. E aí estava a ponto daquilo que era para ser uma bênção na cidade, E quello che era per essere una benedizione nella città estava causando um constrangimento para o pastor. stava diventando e quasi una tristeza. vergogna e una tristezza per il pastore. E um dia o pastor dobrou o joelho e disse: Senhor, E un giorno lui si è inginocchiato e ha detto al Signore,
A tua palavra diz que tu és o Deus da providência. La tua parola dice che tu sei il Dio della provvidenza. Tu és o Deus que supre todas as Tu és necessidades. il Dio che provvede per tutte le nostre necessità. E eu oro a ti te pedindo, Senhor, eu iniciei esta obra porque tu me designou para iniciar. Io ti chiedo, Signore, tu mi hai chiesto, mi hai chiamato di stare qua per iniziare quest'opera. Eu quero ver o mover da tua mão. Io voglio vedere la tua mano lavorare per noi. Eu Signore. quero ver o impossível acontecer. Io voglio vedere l'impossibile, Signore. Estou contando isso aqui para o incentivo dos irmãos nesta Voglio noite. raccontare questo per incentivare la vostra fede in questa sera. E o pastor dormiu naquela noite. E lui si è addormentato in quella sera. E nesta noite ele teve um In sonho. quella sera lui ha avuto un sogno. E ele viu um bezerro branco, Lui ha visto un vitello bianco amarrado com uma corda em uma Stava pequena árvore. preso con una corda, si dice corda, in un albero piccolo, E sobre um monte de cascalho. e stava sopra un monte di sassi, pietre. E corria um ribeiro próximo ali àquele E cascalho. c'era un uccello di acqua, no? Un uccello, non uccello. Ruscello, scusa. E ele teve esse sonho E dopo e questo ficou so- incomodado. e lui si chiedeva perché, non capiva bene che significava E quando quello. ele acordou de manhã, E la mattina successiva, ele não quis tomar o café. lui non ha voluto anche fare colazione. A esposa dele ficou preocupada com ele. La sua moglie stava preoccupata con lui. E ele disse para ela: prepara uma enxada. E lui ha detto alla sua moglie, prepara una trese per lavorare, non so come si chiama in Uma italiano. pá, È una palla, è tipo una palla. uma sì. peneira. No, per la Carriola sabbia. também, carriola também. Sì, per la sabbia, sì. E aí, quando ele disse essas palavras para a esposa pensou consigo, ele está ficando louco. La moglie quando ha sentito quello ha pensato, sta Sta diventando ficando matto mio marito. Ligou para o vice-presidente da igreja e disse: vem aqui La imediatamente e moglie ha chiamato leva. il vicepresidente della chiesa, il secondo pastore, vieni a portare mio marito. Leva ele no médico. La porta al dottore perché sembra che non sta bene. Para ser internado porque não está passando bem. Lui veramente non sta bene. E o vice-presidente da igreja chegou Il secondo pastore è arrivato lì e disse: olha, me obedeça. Eu quero todos estes materiais, eu preciso deles porque eu vou buscar o bezerro branco. e lui ha detto al pastore, porta tutti questi materiali che ho bisogno, questa trese, perché io devo andare a prendere questo vitello bianco. Ninguém estava entendendo nada, nem o vice-presidente, nem a esposa Nessuno aveva dele. capito niente, la moglie, il pastore, il suo secondo pastore, nessuno hanno capito niente. Mas a esposa disse: olha, obedeça a ele, mas quem vai dirigir o veículo é você. Vai dirigindo o La veículo, moglie leva as dice, coisas, fa quello che lui sta dicendo, però tu non lascia che lui guida la macchina, tu lo guida la macchina sua. leva ele lá onde ele quer ir. Portalo a questo luogo dove lui vuole andare. Saiba que ele não está bem. Ma pensi, lui non sta proprio bene. E eles foram na direção aonde ele havia designado, onde ele viu o cascalho, viu o bezerro branco. E loro sono andati a quel posto e il sogno aveva questo monte di sassi e il vitello bianco. E quando chegou naquele local não tinha bezerro nenhum. E quando loro sono arrivati lì non c'era nessun vitello. Não tinha corda nenhuma Non ali. c'era corda, non c'era Porém, o niente. cascalho estava lá. Però i sassi c'era. O riacho estava lá. E il ruscello c'era. E aí, de repente, ele começou a mexer naquele cascalho e E garimpar. subito lui ha cominciato a aprire quel... Scavare, sì, grazie. E foi balançando aquela peneira com o cascalho. Non so come si chiama. Con E o setaggi. vice-presidente olhando. Não tem bezerro nenhum aí, não. E il pastore che stava con lui diceva, non c'è nessun vitello, pastore. Pastor, vamos no médico, Andiamo al pastor. dottore, vai. Vamos no médico. Ele Andiamo. não, Ele está dice, aqui. "Não, está O qua. bezerro está Il aqui. Deus vitello, me mostrou Dio mi em ha fatto visão na vedere, noite. Dio mi ha fatto vedere in visione che c'è un vitello qua. E no momento, ele balançou a peneira novamente e encontrou E dopo lui ha trovato grande diamante. un grande diamante Brilhante, che brillava. muito lindo. E quello diamante era bello, molto bello. E quando pegou esse diamante, E quando lui ha preso vendeu ele e Lui- terminou o templo e ainda sobrou o recurso. lui ha venduto quel diamante e ha terminato tutta Quantos la podem costruzione. glorificar o nome de Jesus, Gloria a irmão? Dio. Amen.
Se tiverem oportunidade, alguns dos irmãos, de irem em Minas Gerais, na cidade de Patrocínio, vocês Se vão voi ver um avete belo opportunità di templo. venire, io porto a voi in questa chiesa, in questa grande chiesa che il Signore ha fatto questo grande miracolo per questo pastore. Aleluia, o Deus da providência. Nostro Dio è un Dio di Ele faz o provvidenza. impossível, aquilo que a gente nem imagina, nem pensa. Lui- Deus trabalha no impossível. Lui fa l'impossibile, cose che noi non riusciamo anche a capire, il Signore può fare quello. Deus trabalha no Dio impossível. lavora anche nell'impossibile. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Este texto nos diz: cheguemos-nos, pois, com confiança ao trono da graça. Ritornando al testo, dice avviciniamo con fiducia al trono della grazia. Há muitas pessoas na Bíblia que chegaram a Deus C'è tante persone nella parola di Dio che sono che, e alcançaram, accostarono al Signore, e, si avvicinarono alcan- del Signore e hanno trovato a graça e a misericórdia do Senhor. la grazia e la misericordia del Signore. De longe é impossível, Da lontano è impossibile, mas quando a pessoa se aproxima de Deus Mas quando- por uma decisão própria dele, quando la persona si avvicina del Signore per una propria decisione, o Senhor realiza il milagres. Signore fa miracoli, realizza No miracoli. capítulo de número 8, Nel capitolo 8, em capítulo 8 de São Mateus, Matteo capitolo 8, ele fala a respeito de um milagre realizado por Jesus. parla di un miracolo che Gesù ha fatto. Depois de ter proferido o Sermão do Monte, Dopo il sermone della montagna, que ocupou o capítulo 5, capítulo 6 e o il sermone capítulo de sul número monte 7. che ha preso il capitolo 5, 6, 7. Ele realizou este milagre na vida de um homem leproso. Lui ha fatto questo miracolo nella vita di un uomo che era leproso. E é importante ressaltar E noi dobbiamo stare attenti. que este leproso não estava perto de Jesus. E questo uomo leproso non stava vicino al Signore. Enquanto a grande multidão estava em volta de Jesus ouvindo. Quando c'era una moltitudine di persone che stavano vicino a Gesù a ascoltare il Signore. Mas ele não estava tão perto. Ma quell'uomo non stava vicino. Mas a Bíblia diz que ele estava ouvindo. Per la Bibbia dice che lui ascoltava Gesù. Ele ouvia todo o ensinamento de Lui Jesus. ascoltava tutte le insegnanze di Gesù. Tudo que Jesus ensinou no capítulo 5 a capítulo 7 de Mateus. Tutto che Gesù ha insegnato dal capitolo 5 al 7 di Matteo. No Sermão do Monte ele estava ouvindo. Nel sermone sul monte, lui, quell'uomo, probabilmente stava ascoltando E a tutto. Bíblia diz que a fé vem pelo E ouvir. la Bibbia dice che la fede viene da ascoltare, E ascoltare ouvir a palavra de Deus. ascoltare la parola di E é Dio. através da fé E attraverso la é fede que um milagre è che acontece. un miracolo può accadere. Nesta noite, você que está ouvindo a palavra de Deus Questa aqui. sera, tu che stai ascoltando la parola di Dio, A palavra de Deus é viva. la parola del Signore A è viva, palavra de Deus é eficaz. è efficace. E no momento que nós estamos falando, In questo momento, mentre stiamo parlando, e no momento que você está nel ouvindo, momento che tu ascolta, eu creio que Deus está realizando milagres aqui nesta io credo che il noite. Signore sta facendo miracoli in questa sera, nella tua vita. Aleluias. Amen. Glória a Deus. Glória a A Bíblia diz que ele estava ouvindo. La Bibbia dice che lui ascoltava, E segundo os 3 evangelhos que foram E segundo- narraram este e evento, secondo i 3 Vangeli che parlano di questo evento, Mateus, Marco e Lucas, Matteo, Marco e Luca, ele estava vendo também Jesus, ainda que longe, e mas lui, estava vendo. lui vedeva Gesù anche se da lontano. Lui Stava vedeva il vendo. Signore. E naquela época, este homem não poderia aproximar Sappiamo por, che in quel tempo quell'uomo non poteva stare vicino por causa da sua lepra que era contagiante. per causa della sua lepra. Lepra si dice? Lepra, no? Era contagiante, ele não poderia aproximar das pessoas. Perché quello contaminava, contagiosa la lepra. Mas de longe ele estava ouvindo. Però da lontano lui poteva ascoltare. Ele tinha esta barreira. Lui aveva questa barriera, Ele tinha esta dificuldade. aveva questa difficoltà. Nós estamos vivendo num mundo em que muitas pessoas têm barreira, dificuldade de chegar a Deus. Noi viviamo in un mondo che tante persone hanno questa barriera, questa difficoltà di arrivare fino a Gesù. Mas através da igreja, Però attraverso della Chiesa, através da mezzo minha della- vida, através da sua vida, per mezzo della mia e la tua vita, estas barreiras serão quebradas queste barriere saranno rotte nel pelo nome di Gesù. poder Attraverso il potere da pregação do Evangelho della de Cristo. predicazione dell'Evangelo.
E muitas almas virão ao encontro do E Senhor. molti animi vedranno all'incontro del Signore. Aquilo que você não pode fazer, Quella cosa che tu non puoi fare, aquilo que eu não posso quello fazer, che io non posso, non aquilo que non nós riesco a não fare, podemos fazer, che noi non possiamo a fare. palavra do Senhor faz. La parola del Signore puoi fare Através da nossa pregação, attraverso della nostra o Espírito predicazione. Santo E l'Spirito Santo convence o homem puoi convincere do l'uomo pecado, del da peccato, justiça della e do juízo. giustizia e del giudizio. E eles chegam ao encontro do E Senhor. queste persone arrivano alla presenza del Signore. E a Bíblia diz que ele vendo e ouvindo E la Jesus, parola dice che lui vedeva e sentiva Gesù. ele aproximou. Lui si è avvicinato del Signore. Ele quebrou todo o protocolo. Lui ha rotto tutto il protocollo. Grazie. Ele não importou com o que as pessoas iam lhe dizer. Lui non si preoccupava con quello che le persone parlavano. Certamente alguém su lui. disse, olha, aqui não é teu lugar. Magari qualcuno diceva questo non è tuo posto. Olha, não venha, não fique no meio de nós. Non puoi rimanere in mezzo a noi, tu non puoi stare. Mas o Deus que nós servimos não faz acepção de pessoas. Per il nostro Dio al quale noi serviamo non fa distinzione di O persone. Deus que nós servimos ama todos nós de uma forma igual. Questo Dio che noi serviamo ci ama tutti della stessa maniera. E o propósito do Senhor, nosso Deus, Il proposito di Dio é a salvação de è la todo aquele salvezza que di crê nele. tutti quelli che credono nel Signore. E a Bíblia diz que Jesus. ele aproximou E vediamo in questo passaggio che lui si è avvicinato e dobrou-se o joelho diante e si è dele. agginocchiato davanti a Gesù. Uma atitude de reverência, Un'attitudine di reverenza, uma atitude de reconhecimento de di autoridade. riconoscimento di autorità. E naquele momento ele fez um pedido. In quel momento lui ha fatto una richiesta. Senhor, eu quero ser limpo. Signore, io voglio essere purificato. E naquele momento, quando ele fez esse pedido, In quell'istante, nel momento che lui ha fatto questa a Bíblia diz que richiesta, Jesus estendeu a la sua Bibbia mão. dice che Gesù ha esteso la sua mano. E naquele momento, quel aquele momento, homem quell'uomo ficou limpo da sua È lepra. rimasto purificato della sua lepra. Aleluia, esse é o Deus que nós servimos. Questo è il Dio che noi É o serviamo. Deus È acessível. questo Dio accessibile. Todos podem ter acesso a Ele. Tutti possono Todos arrivare nós alla sua podemos chegar presenza. à presença dele. Tutti possono arrivare alla sua presenza. Aleluia. Alleluia. Sto preoccupato col tempo. Aleluia. Glória a Deus. Eu vou contar algo da nossa vida, aproveitando a oportunidade. Eu não sei se até no arrebatamento da igreja teremos outra oportunidade de vir Voglio aqui. raccontare soltanto un'altra cosa della nostra vita. Non so se avrò un'altra opportunità fino a che Gesù ritorni a rapire la sua chiesa. Eu creio que Jesus vai vir a qualquer Io momento. credo che Gesù ritornerà a qualsiasi momento. Amen. Mas o Senhor me chamou para a obra Il Signore mi ha chiamato alla sua opera no ano de 1977. nell'anno di 1977. Aceitei Jesus como Salvador. Io ho accettato il Signore come mio Minha família Salvatore. era muito idólatra, La mia famiglia era molto idolatra. a ponto de caminhar quilômetros e quilômetros Al punto para adorar di camminare, fare come una passeggiata in Brasile, fare un de uma cidade para di outra, una città all'altra, di tanti chilometri, 100, 150 quilômetros, 100-150 chilometri per fare quel pellegrinaggio, per adorare onde milhares de pessoas migliaia di iam persone para camminano adorar uma imagem. che vanno lì per adorare una immagine, Nós éramos de statua. uma família idólatra. Eravamo di una famiglia molto idolatra. Mas Deus tinha um propósito, não só com a nossa, mas Deus tem um propósito com todas as famílias, mas o Senhor tinha um propósito com a nossa Dio aveva un família. proposito con la nostra famiglia. È chiaro che il Signore c'è un proposito in tutte le famiglie, per con la nostra in specifico questo era il suo proposito. Nós mudamos de um vilarejo Eravamo quando piccolo, un villaggio molto piccolo. para a cidade de Uberlândia. Siamo trasferiti tanti anni fa alla città di Uberlândia. E na casa que nós morávamos, E na casa che noi abitavamo de noi, frente havia uma igreja evangélica. davanti alla nostra casa in Uberlândia c'era una chiesa evangelica. E fomos evangelizados, mas não havíamos aceitado Jesus Siamo como stati Salvador. evangelizzati, tanti hanno parlato di Gesù, però noi non avevamo mai accettato Gesù. E passou um tempo, o Senhor tocou no nosso coração através de uma família, família Souza. Dopo un po' di tempo il Signore ha toccato i nostri cuori, Lui si è usato di una famiglia, questa famiglia Sousa. Fomos para a igreja Siamo andati in chiesa e
meu pai e a minha mãe, mio padre, la mia madre e uma parte dos meus irmãos E uma- ainda não havia se convertido. e una parte dei miei fratelli ancora non erano convertiti. E quando fomos para a igreja, eu fui ocupar com os instrumentos musicais. Eu tocava uma guitarra. Quando andavo in chiesa io mi occupavo degli strumenti musicali, suonavo una chitarra. E pensava que seria o trabalho que eu iria fazer. Io pensavo sempre che questo sarebbe la mia chiamata, la opera che il Signore mi aveva chiamato da fare in Mas chiesa. Deus tinha algo muito mais profundo com a minha vida. Però Dio c'era qualcosa anche più profondo, più grande con me. E o Senhor me chamou no ano de 1984 para dirigir a primeira congregação em Nell'anno Uberlândia. 84 il Signore mi ha chiamato per iniziare a lavorare come pastore in una piccola comunità, Uma pequena congregação. una piccola chiesa. E retornando um pouco, no ano de 79, quando estava liderando a mocidade Un po' indietro, quando era ancora leader, un pastore di giovani. da cidade de Uberlândia, nós dirigimos, era comum dirigir os cultos ao ar livre nas In esquinas. quel tempo facevamo tanti culti fuori chiesa, nelle strade. Nós não tínhamos caixa de som, mas uma corneta. Non c'era anche casse, altoparlante. Una cornetta, non so come in italiano, E lembro como se fosse hoje num culto que nós estávamos dirigindo ao ar livre. ricordo come se fosse oggi un culto e che stavano in questi. Havia culti várias fuori. pessoas ouvindo a palavra de Deus. C'erano tante persone che ascoltavano la parola di Dio. E um moço que estava bêbado E c'era un ragazzo che era ubriaco. estava na porta de um bar. Lui stava davanti a un bar. Quando nós pregamos a palavra de Deus, os olhos dele ficou fitados aonde nós estávamos. Mentre predicavano, parlavano la parola di Dio, lui ci guardava da lontano. E quando nós fizemos o convite para que eles aceitassem Jesus como Salvador, E quando abbiamo fatto l'appello, l'invito per accettare Gesù, ele veio aonde nós estávamos lui e è venuto, levantou a sua lui è mão venuto aceitando vicino a Jesus noi, como ha alzato Salvador. la sua mano, ha accettato Gesù come suo Não Salvatore. somente ele, mas muitos outros. Non soltanto lui, però tanti altri in quel tempo. Mas eu faço evidência deste nome Io parlo di questa occasione perché Deus o chamou também para a obra dele. Dio ha chiamato anche questo Oggi- ragazzo che era ubriaco. Hoje ele é um pastor que dirige 14 congregações em Belo Horizonte. E lui adesso è un pastore di 14 comunità vicino alla città nostra. E ministra a palavra de Deus por vários países. E lui E já viaggia visitou. in molti paesi predicando la parola di Dio. In quel tempo era appena un ubriaco davanti al bar. Lançamos a semente. Avevo lanciato il seme E o sull'acqua. resultado nós não pensávamos que seria E non isso. avevo mai pensato nei risultati. Eu quero abrir um parente e dizer, irmão, o trabalho que você está Voglio fazendo aqui na semplicemente aprire Itália, un parentesi per por voi. mais mínimo que seja, Il lavoro che state facendo, até mesmo o trabalho social, che sia anche piccolo, umile, che state facendo, anche un lavoro sociale, é tão importante quanto você pensa. Tem uma dimensão muito grande. c'è una dimensione molto grande, più Na che obra pensate di Deus. nell'opera del Signore. E muitos resultados virão. E tanti risultati verranno dopo. Aquilo que vocês não estão podendo ver com os olhos nus vai acontecer. Quello che adesso non potete vedere, però arriverà un tempo che queste cose accadranno. Algo sobrenatural. Qualcosa soprannaturale. Que algum dos irmãos, até mesmo o pastor Emanuele, vai dizer, olha, eu não estou entendendo isso, mas está acontecendo. Tante persone, magari anche il pastore può dire, non sto capendo questo, però sta succedendo Deus tutto. tem algo especial Dio, para c'è esta qualcosa igreja. molto speciale per questa chiesa. Aleluia, creia nisso. Crede in questo. Dio c'è qualcosa molto Alleluia. grande per questa chiesa. No ano de 84, dirigimos várias igrejas na cidade de In Uberlândia. questo, ritornando alla sua storia, nell'84 stava come pastore di piccole chiese in Uberlândia. No ano de 91, Eh, é porque é muita non coisa. voglio irmão, raccontare muita- tante cose, però Eu tô preocupado. passiamo all'anno di 91 adesso. No ano de 91, È l'anno 91. o Senhor me chamou para uma cidade no estado de São Paulo. Il Signore mi ha chiamato per opera missionaria nello Stato di Brasile, Stato di São Paulo. Uma cidade muito difícil, Una città molto piccola e difficile. pequena. E lembro de Felipe, Io ricordo di Filippo. quando estava numa cidade grande, várias congregações. Filippo, per esempio, stava in una città grande con tante chiese, Tinha congregações que eu passei que tinha 350 membros. chiese grandi con 300, 350 membri. E Deus me mandou para uma cidadezinha pequenina. E Dio mi ha mandato in quel tempo in una città molto piccola.
E eu atendi porque estava na direção de Deus. Io sono andato lì perché io sapevo che era la direzione, la guida del Signore. Uma cidade onde manifestava vários demônios nas pessoas. E in questa città le persone si manifestava il demone, persone che stavano possedute degli spiriti immondi. Uma vez um demônio manifestou em uma pessoa, Una volta un demone si è manifestato in una algo persona. que eu nunca tinha visto antes. Ele Eu não- subiu nas árvores, numa mata Io non fechada. avevo mai visto una cosa del genere. Lui saliva sugli alberi nelle foreste. E nós ficamos ali em volta daquela árvore, orando para que o Senhor o libertasse. E noi intorno a quell'albero pregavamo per quel giovane, per il Signore liberare quel ragazzo. E nós vimos ali a mão de Deus estendida e o Senhor abençoando de uma maneira extraordinária. In quello abbiamo visto la mano del Signore, la benedizione del Signore in una maniera molto straordinaria. Nós não tínhamos ali ainda um terreno e nem um templo. Non avevamo in quel luogo non avevamo anche un posto, un edificio, non c'era niente. Havia uma cobertura que nós arrumamos um terreno. Hanno trovato una terra per costruire un piccolo locale E permanecemos ali um tempo. e siamo stati lì per un tempo. E quando nós fomos dar assistência num pequeno arraial, próximo à cidade de Casa Branca, passando... Sim. E in quel tempo c'era anche un'altra città vicina che loro sono andati per dare un'assistenza, aiutare altre persone in un'altra città. Passamos dentro de uma lavoura E- que os holandeses plantavam palma. Abbiamo passato dentro di una piantazione di fiori che olandesi che lavorano lì avevano piantato quelle piantazioni di palme grandi. Sì. E quando estava dentro daquela lavoura, o Espírito Santo falou no meu coração. Mentre passava in quella piantazione, lo Spirito Santo ha parlato al mio cuore. Fala com eles a respeito do terreno lá na cidade. Parli con loro a rispetto, parla riguardo a quel terreno che voi avete desiderio di comprare in città. E eu pensei que fosse simplesmente uma emoção. Io ho pensato che quello era un'emozione mia. Mas o Senhor falou mais forte no meu coração. Fala com ele. Il Signore ha parlato ancora più forte nel mio cuore. Nós Parla não con loro. tínhamos recursos, Não não havia- tinha recurso Non financeiro. avevamo nessuna risorse finanziarie. E quando chegamos ali, na sede, na administração daquela fazenda, Quando siamo arrivati a sede di quella fattoria, nós fomos bem recebidos. loro ci hanno ricevuto molto bene. Porém, estava tímido com respeito Pero a falar com Io ele. avevo quella timidezza di parlare con loro di quello che Gesù mi aveva detto. Começou a me mostrar todos os procedimentos, como que nascia a palma, a semente. Loro mi raccontava tutto sulle palme, le seme, tutto che facevano loro lì, però io non potevo parlare. Mas chegou num determinado momento que o Espírito Santo me impeliu de uma maneira Per un forte. determinato momento il Spirito Santo mi ha parlato così forte davanti a loro. E ele, quando eu falei com ele, ele falou: o que que você precisa? Quando ho parlato con lui mi ha chiesto che bisogno avete voi? Eu falei: eu preciso de um terreno na cidade de Tobi e sei que vocês têm. Io ho detto abbiamo bisogno di un terreno in città, io lo so che voi avete un terreno lì. E ele me passou o mapa e disse: escolhe o terreno que vocês E querem. lui mi ha dato il É para mappa, construir uma igreja? il mappa si dice della città, e io scegli il terreno dove voi avete bisogno. Hoje tem um terreno e tem um templo na Oggi cidade de c'è la Tobi chiesa, construído la chiesa, para a l'edificio, glória il e luogo di honra culto, do nome do per la Senhor. gloria del Signore, loro ci hanno dato Próximo ao centro da cidade de Tobi. vicino al centro della città. Irmão, o nosso Deus é o Deus que fala. O Fratelli, nosso Deus é o Deus que il fala. nostro Dio è quello che parla. Lui ci Aleluia, Ele fala conosco, creia. Creia que o Senhor fala conosco, não somente através de um profeta, Il Signore parla con noi non soltanto attraverso di un profeta, mas Ele fala também ao nosso però Lui coração. parla anche ai nostri cuori.